simbolo della nascita di volkswagen il maggiolino e ancora oggi dopo più di 80 anni incontrastata icona di stile in tutto il mondo T-Roc Cabrio unisce sotto un unico tetto il meglio di due mondi potenza ed eleganza sport e comfort usato di qualità selezionato e garantito vi aspetto presso la concessionaria Regini ciao Grazie